Gesù, Giuseppe, Maria, mi dono il cuore e l'anima mia. Gesù, Giuseppe, Maria, assistetevi nell'ultima agonia. Io, Dio, io, Dio, mi pento, mi pento e mi dolgo con tutto il cuore dei miei peccati. Però, Gesù, Giuseppe e Maria, assistetemi nell'ultima agonia. Propongo di non offenderti mai più, di sfuggire alle occasioni prossime di peccato. Mai più, mai più, mai più, mai più, Gesù, Giuseppe, Maria, spirito in pace, o voi, l'anima mia. Amen. Grazie. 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 Grazie.